Allora, ehi, come hai capito? Ah, ah, mi sembra... ah, bella, ma è esagerata. Tanto la stia allenta. Sapete applaudire alla rovescia? Sbuffa, rinca! Prima sbuffa, rinca! Sbuffa, rinca! Pronto, sì, sono a casa, sì, ciao, amore! Togli le bolle di sapone, la mia nuova strofa! Ah, ora me la sono tonta! Io ho il fratello! Wow, ecco perché non tossavo il cappello! Continuiamo la nostra storia! Vaffanculo! Vaffanculo! Vabbè, molto bello! Mottina, vedete il fratello! Asservate tutti! Ciao a io! Ciao a io! Ciao a io!